Ciao a tutti ragazzi e ben ritrovati qua sul canale di Voto4Games, io sono Carlo e oggi siamo qua con Dello Ciao A posto Oggi mi sono ricordato di te quindi siamo già qua pronti per fare FIFA 15 La coppia che scoppia Questa è la nostra rosa, la mia rosa La tua rosa perché la mia è un po' più scarsa In porta abbiamo Mr. Strappato, Diego Lopez Davanti a lui terzino destro abbiamo il Super Michael, il Brasileiro che corre e basta Caceres col codino, Barzali che è ancora infortunato nella realtà E questo qua che appare nelle foto fermo così Borka Valero Poi abbiamo Borca, Pelato, Valero a centrocampo Sostenuto da Guarin, il grandissimo centrocampista dell'Inter Poi ritorna magicamente Quello lì io lo amo, si chiama Pjanic Mi piace troppo Poi abbiamo il Funambulo Menes Quell'altro argentino napoletano di Guain Argentino napoletano Per chiudere a Als Abbiamo Stefano e Charavino Che deve fare oggi almeno minimo 9 gol Perché se vuole fare il Diego Lopez Lasciate un bel like e vinciamo Esatto Se hai lasciato un like adesso Così abbiamo vinto Però abbiamo già uno con la squadra forte Con Cerci Forte adesso Non è che sì Ciao cio è in porta Ciao cio Siamo pronti Poche cagate all'inizio Io sono i blu Prova E io rossi Sì Sì io sono i blu Dove vai Mamma mia Subito così Allora noi dobbiamo fare gol della trapera Abbiamo fatto un po' più di intese noi forse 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 Siamo partiti benissimo eh Sono partito Eccolo Menes Vado a tirare in porta Segui in Non è Menes Ah no O tira e cross Dio Cercato l'autocolle Ho provato l'autocolle subito Perché c'è Barzagli Fai cross È perfetto Tira Vai Tira No Andiamo Mamma mia Hai visto una mossa che funziona di Barzagli Io Ma l'hai fatto te Sì Premi alle due prima di ogni cosa Ma c'è Jeremia È un'erba di FIFA Menes Rigore Nessun ferito Tutti morti Oh no Però non può andare avanti Diego Lopez Super Diego Lopez Si supera Non può andare avanti A destra e a sinistra Come ha fatto fino adesso Esattamente Io sto su questo Tu vai dove ti fa Io sto fuori aria Così tu fai cerchio E io faccio qualcosa Lo su Vedi La fascia è tua Dai però amico Mia Dio mamma Ovviamente se vi chiedete come stiamo giocando Abbiamo fatto aggiungi ospite Dalla schermata dove cambi Dove vedi Ma che palla ti ho messo Merda Aspetta Aspetta Un attimo C'era una Mamma mia Abbracciami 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 Io c'ho la gamba Tu sei putente È tutto a random Non volevo fare la gamba Però ci stava In questa occasione Chi ha tirato una mina Gonzalo Giguain Siamo fortissimi O siamo noi che siamo Oh Giguain Rigore Aspetta che mi sto Deconcentrando Però Diego C'è Diego Tutto rosso Ovviamente Divise del Sassuolo Stiamo Bisogna A casa di Carlo Tutto Sassuolo È sempre così A casa mia no Io c'ho un'altra maglia C'ho quella piga In FIFA 16 voglio C'è il culato Fatto col Diop Diop Potrebbe venire in mente Un'altra parola La Si è mosso Guarin Si è mosso anche Menes Eh io ti ho anche visto Però aspetta che sono in fuori gioco Aspetta che adesso ci sono Cerchi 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 mezzo Te l'ho inventato Te l'ho detta io sta cosa Cerchi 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 Non ti fare il figo Che adesso dici cerchi cerchi L'ho inventato io sta cosa Quindi adesso Guarin tira Tira una mina in faccia Eh si Però bisogna che la tira La mia Eh io l'ho anche tirata Se Guarin però dorme Non è colpa mia Aspettiamo facciamo così Eh si dai Facciamo così Volevo darla Facciamoci a check Volevo darla A check Al Diego Lopez Ti ricorda qualcosa Infatti È perfetta Beh La parata Questa no Però c'è Igua Mi abbraccio Mi abbraccio Mi abbraccio Grande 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 Sì I campioni La copia che scoppia 3 a 1 Ma quanto Com'era data l'ultima volta Non mi ricordo Ah ho perso Sì 4 a 2 mi sembra Eh ma ci stia rifacendo A FIFA 15 Aspetta che io Cavo via una gamba Dove vai Il baffone Mamma mia 3 a 1 A fine del primo tempo Battle for games Vince tutto Vai Stefano Prova il tiro a giro Da lontano Dai mille metri Quanta metri Ti sposti arbitro Ho provato a facciare l'albitro Perché non si spostare Comunque in difesa Sono una cosa mostruosa Questo che è perfetto Non tirare di pallone Mamma mia Devi abbracciare Dai se ti pieghi Dai Dai se ti pieghi Che male che fa Dio Non posso Non posso Guardi staserando Dio Coulomb L'unità di misura Attenzione Parti con Benes Con Benes Con Geremia E se me lo cambia anche Tipo lindo Stefano stiva bene Piaggia Stefano Ci sono No io tiro a giro Oh Mamma mia Eguista Eguista Non ha ancora fatto un gol Stefano Come no Non mi sa Non mi sa Non mi sa Mi sa Mi sa di no Quante partite ce l'hai? Eh? Da quante che ce l'hai? No dico in questa partita Ah No però Tipo Ah ho scazzato Chiedo per Fuori Atraverso Ci sta Non diteglielo che ha scazzato Eh Sì Geremia Io giro Vieni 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 C'è Stefano Io ma Si introversa Oh un po' la partita Se ci sono io Almeno un po' la partita Prendi per forza Eccolo Oh Il tocco sotto No volevo fare il tiro al volo Volevo fare il tiro al volo Ci ho provato Il tocco sotto Cioè volendo Potevo stopparla Scartare il portiere Potevo fargli anche la bicicletta Potevo fare il gol di tacco Grazie Vai in mezzo Potevo anche mettermi per terra E fare il gol di testa No igua Ecco mi sembra giusto Cosa loro? Cosa loro? Una volta che posso battere una punizione Davanti al mio pubblico Ecco Davanti alla mia curva Eeeh Fennò Oh Oh hai passato in mezzo a mila di giocatori In realtà siamo noi che siamo andati avanti a casa Pasta Mi baggo Ah Ecco L'ho notato Là No me ne feca Come ho fatto a tirare nessuno? Non so Forse perché ho fatto la palla E l'ho toccata io Ah si? Dici che me lo ammonisce? Cere mia No Scherzi Non me l'ha ammonito eh No no Non è mica venuto No Ti sto dicendo che No Non lo si sta prendendo per il culo Ok vabbè Ciao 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 Savotfer Là Questa gente che non sa giocare a FIFA Si parte che la doborcavaliero Marsa che palla perfetta Mamma mia C'è anche lisciato l'intervento Però quella perdita Mi ha ucciso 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 Ah vedi non la passa larga Ah vedi non la passa larga Tieni Borg Tieni ste Tieni Ingo Tieni un due ste Mamma mia che violano Volano Volano Non volano Mamma mia Ci difensori sono troppo forti Trani no I miei Facciamo le azioni Miracolose La Questa è l'elettro L'elettro Questa guarda Scivola Rigore Perfetto ragazzi Aspetta Mi baggo Adesso Maicon alzati Bravo Prendi Maicon Prendi Maicon No Non ci credo Non ci credo Che piedi c'hai Maicon Oh Guarda Non ci credo Dove vai Combarze Credici Io Cos'è Ah è finita la partita ragazzi 3-1 Easy Potevano essere 12-1 Easy peasy Perfetto Quindi esatto Non abbiamo sbagliato tanti Maicon è finito Lo vendo Vabbè ragazzi Speriamo che il video vi sia piaciuto Presto arriverà il secondo episodio Speriamo Sicuramente Dopo questa partita Lasciateci dei like Così vediamo Se ci piace Se vi piace Muovimi In to sexy Va bene Se vi è piaciuto il video Mi raccomando un bel like Commentateci questo video qua sotto Iscrivetevi ovviamente Per supportarci al 100% Questo qua è il gol dell'anno Mamma mia Il pipita Quindi Va bene ragazzi Iscrivetevi al canale Per supportarci Anche sulla like Pagina di Facebook Perché Ci ho fatto gol con consigli E dato che Ho messo il video su Facebook Andatevelo a vedere Consigli Da calcio d'angolo Esatto Vi dico in dettaglio Ciao ragazzi Ci vediamo al prossimo video Ciao